completato l'allineamento, leggermente discosto dall'ala palle Spirit, così come Pagano Vertemas. La macchina stacca in questo istante ed è Prodigio che si lancia in avanti scavalcando Panama Trio, Pagano Vertemas in terza posizione allo steccato. Poi Papi Rosetta al largo, più all'esterno Peninsula F, via via il resto del gruppo chiuso da palle Spirit. Papi Rosetta risale al largo e va su Prodigio, sbaglia palle Spirit, sbaglia anche Picasso Brad. E intanto i cavalli si presentano al passaggio di fronte alle tribune. 14-1 il lancio con Papiro che è sfilato su Prodigio, terza posizione per Panama Trio. Al largo risale Pagano Vertemas, poi Penny Lane con all'esterno Primo Lakesh e in terza ruota Peninsula F. 46,5 per i primi 600 metri. E ora il passaggio agli 800 iniziali in 1,3 scarso. Completata la penultima curva, Pagano Vertemas va ad incalzare Papi Rosetta, in corda c'è Prodigio davanti a Panama Trio, a largo Peninsula F, poi Penny Lane con all'esterno Primula Cash, il primo chilometro 1,18, appena abbondante, mancano 500 al palo con Papiro alla corda, Pagano Verte che attacca, poi Prodigio, all'esterno del quale è Panama con in terza ruota Peninsula F, quindi Penny Lane, le vie brevi per Primula Cash, completata la curva conclusiva, 1,33 appena abbondante i tre quarti di miglio, la retta di arrivo, Papiro alla corda, Pagano Verte che attacca, Panama che prova lo scatto a centropista, sbaglia Papiro, passa Pagano Verte di dentro, attaccata da Prodigio al largo da Panama Trio, Pagano Verte, Panama che attacca e sul palo, Pagano Verte, Panama, Prodigio, poi Penny Lane, infine Peninsula F. Vince così Pagano Vertemas, 2,2,5 sul mio cronometro, la media intorno all'1,16,5. Pagano Vertemas, Andrea Baveresi, il team Lombardo e i colori della scuderia Bello Sguardo. Quota al totalizzatore un 3 tondo tondo.